piano piano il ciupino porta il grano i due sacchi sono pesanti che farina andare avanti al mulino c'è da aspettare quando è pronta la farina verso caso si ingamina avrà certo pieno e taglio e con vento portavano allora prima si prepara il teceno a maggio spiare il teceno e poi si torna a lavorare a settembre si chiamava poi è arrivata al tempo della seminatura pure a ottobre però è arrivata a novembre montagna e marina si seminava è stato che l'inverno quando era la primavera verso marzo e mille si sacchiava il grano e si è pulita poi quando arrivava l'impresa di la mete nel mese di giugno si preparava per la mettitura si metteva in cannella la faccia l'asciugamento in testa così o qua si attacchiava per un velo di erba questo è un po' l'inverno questo è un po' l'inverno è un po' l'inverno è un po' l'inverno Grazie a tutti. Sempre gli uomini garavano con i buoni, carati con l'orecchio. E l'orecchio quando si seminava per dire che c'era una certa cosa, quando si garava era senza l'orecchio. Quando si seminava per dire che in due terreno si trovava la porca, un'altra scelta, e se manavano con gli uomini. La prima mattina si va a fare un po' di niente. Si va a fare un po' di niente, la gannetta, la calcia, il catturale, la cosintesa. Poi quando era verso le 8 di notte si pagava la febbra, si pagava per dire che c'era un'amica, c'era un po' di niente. Se non si pagava la febbra, si pagava la febbra, e si pagava la febbra, e si pagava la febbra, e si pagava la febbra. Se non si pagava la febbra, e si pagava la febbra. No, ora non sono mani veda, perché ci metteva, non c'era una cosa, non c'era una cosa, non c'era una cosa. Per dire quattro persone c'era una cosa, facciano la gregna, c'era la mascolina, c'era la femminina, e poi c'era una l'altra che raccoglieva la gregna, facciano una bambina. Poi avevo siede, avevo siede, avevo siede, avevo siede è quello che si face, a primi cinque, poi quattro, poi tre, due, poi resti uno, e poi mette una pedaccia. Ma avevo red, invece, i piedi che faia così, non si pagava, ecco dopo, per dire, quando è fatto questo, poi vanno a macinare a perdire. Se è che avevo un perdire, un giardrebbe, portare a trebbe, se no, aio fanno larga. E su mettere, la gregna, la gregna, che era la mascolina, per dire, mette il doltore, dopo quelle che cerca, faccì, fia effia così, perché che era la femminina, vabbè che la glamana, così era la mascolina. sta già così, e resta così. Invece era mascolina e non era femminina, era così. E con tutta l'aria che sta facendo le mani, se no non era più possibile. E poi, quando hai fatto questa tutta l'aria, quello buio che hai aperto, quando hai fatto una bocca, stanno poi fermando e giravano le forche e le forche. Però è brutto, perché tutto questo ragammo era brutto. E poi dopo si fermavano, poi giravano le forche e le forche. E poi, dopo, facendo stanno poche, non ho avuto poche, facendo la stessa mani. Quando erano arrivati, passavano tre o quattro volte. Quando erano fatte la fine, per dire che le avevo votate tre o quattro volte, passavano le forche. Non le avevo girate la forche. E allora, per dire che le avevo votate tre o quattro volte, che i buoi hanno fatto la cucina, e quando erano fatte la fine, si vengono a sciogliere. Poi c'era l'aria e tutto, non domandavo il vino. quando erano fatte la fine, quando erano fatte la fine, e quando erano fatte la fine, e quando erano fatte la fine, per dire spighe e cose, se erano strane. E se facevano due giorni, si facevano, e si mettevano qua. Poi, un giorno treppi, come questo qua, se non ti va ai rari. Ti va ai rari, e poi voluminavo. e un altro giorno, ecco, quando era pulito il brano, il temido lo salito. Un giorno un chiccolino, giocava nascondino, nessuno lo cercò, e dei si addormentò. Dormì sotto la neve, un sogno lungo e breve, in vina si svegliò, e pianta diventò. La pianta era sottile, spresibile, gentile, la spiga mi si è fuori, due si è la colore. Il sole la baciava, il vento la mollava, di chi calo sembì, per il pane di ogni dì. Allora, resti a voi. Ora faccio di come se viene qua. Quattro. Ora prendiamo l'altra. e allora sembra, ma di me. Emo se viene, e se ne ha più. Meto qua. E' questo, meto qua. Quattro, c'è il giusto, fai la gregna. Allora, ma facciamo ancora la gregna. Quando fai la gregna, fai un cero, ma ne. Ma veniamo i dettori. Allora, a fare la gregna, ci vogliono, secondo le scie, 5 o 6, secondo uno, 5 o 6 scie, secondo. E a paglia, se mettono una lenzuola. Lì, mia mamma, faceva mettere una lenzuola, proprio bianca, pulita, perché, non diceva una cosa in pace. E si metteva in terra, e si metteva la paglia, e due persone, qua vengono, vengono attaccati. e poi si portavano in testa, e si portavano da paglia. E poi, che lì, la loro, nove litri, sempre. Prima, non c'era consorcio, se vogliava di grande testa. Poco eslava, o faccia un pulito, e poi, quando aveva se manava, se, se, come si era dedicata, se, se, non c'era un pulito, se, se, se ho fatto un pulito, in terra, se faccia un pulito, se faccia una palla, e le aveva mescolate bene e bene, e poi, non erano due, se ci fosse un'altra. Ma il mio frate compara da mezzo, da quant'ora si vuoi, sei là. Vendo portami via con te, raggiungeremo insieme firmamento, come ci vogliamo tanto bene. Vendo portami via con te, raggiungeremo insieme firmamento, come ci vogliamo tanto bene. Vendo portami via con te, raggiungeremo insieme firmamento, come ci vogliamo tanto bene. Lui quando erano piccoli, erano signorini, erano tre sorelle, e ci appluciamo, mamma parla parla, e ci appluciamo ora. Allora è arrivato mio padre per dire, noi andavamo adesso, stiamo cantando la conca, e è arrivato via con te, cosa che ne sono, e chiamiamo via! E io non ho toccato guardato il SSD, e si chiamava anche un lungo, daucking io e me la fine non ho 17. E i tu bei valli l'izione con te ne avrei 1, 2,3, ed esame riuscire alle risoluzioni dicendo dove abbracciava la conca sul lato, L'hanno portata di là la madre mia, ma ne dette che di là devo tornare, sono migliore quattro anni da aspettare. Oh povera fanciulla, ma tu non sai che i morti al mondo non ritornano mai. Torno i passi, i fiorellini, le mie pelle, torno le stelle e tornerà anche lei. Tu hai treppiato la treppia, ora hanno voluto, ovviamente hai pesato un dolore. Se tu si doveva fargli impugnato, io portavo l'uomo lì. Non è che era necessario che avessi apprendito la casa, io portavo l'uomo lì a me. Da vicino a Petricello, a Rucosta devo diventare, c'è la tonica. Da me l'ha metta l'uomo, era il più bello panso manteneto per dire, ma due o tre giorni già faccio il nostro matrimonio. Da ci prendo, faccio una scanata grande, stavo fuori panetti, erano fuori conciori. Questa è una stagione, stavo fuori, mettevo con i cerdini e sopra tenevano le patate. Dopo lui la facciamo in casa, poi quando era cresciuta la massa, facciamo le scanate e portavo sopra la tavola, al forno pubblico. E lui era sotto la mamma per dire, questo via Umberto, via 28 ottobre. Un bel profumo, un bel profumo, un bel profumo. Un bel profumo, un bel profumo. Facciamolo pezzo di tutto in maniera. Perché lo cartelletto, si chiamato, facciamo il nero. Facciamolo un bel lampano, tagliolino, facciamolo, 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 facciamolo. Che volevo fare, facciamolo, facciamolo. Una volta mia nonna vedesse la mamma e diceva, Brocchi, si chiama Brocchi, mia nonna, diceva venire a fare due penne dall'aria nella casa. E io domanda l'ho mandata mia sorella, mia nonna, quando ha visto la mia sorella, che non me l'ha mandata mia sorella, si è messa a sbarbuzzare. Mia sorella, dopo 8 anni, l'ha fatta una ragione, che è venuta non do mamma, non ce l'ho chiamato, ma non aveva voluto. C'è messa a sbarbuzzare? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sussurra il vento come quella sera, vento d'aprile di primavera, che il volto le sfiorava in un sospiro, mentre il suo labbro ripeteva a giuro, ma pur l'amore è un vento di follia che fugge come sei fuggita tu. Vento, vento, portami via con te, raggiungeremo insieme il firmamento, dove le stelle brilleranno a cento, e senza alcun rimpianto voglio scordarmi un tradimento. Vento, vento, portami via con te. Tu passi lieve come una chimera, vento d'aprile di primavera, tu che è lontana puoi sfiorarla ancora, di lei che io l'amo e il cuore mio l'implora, di lei che io fremo dalla gelosia, solo al pensiero che la baci tu. Vento, vento, portami via con te, tu che conosci tutte le mie pene, dille che ancora le voglio tanto bene, sotto le stelle chiare, ora se ritornerà l'amore, vento, vento, portami via con te. Vento, vento, portami via con te. Vento, vento, portami via con te.